Buon aggori Valentino! Buon compleanno Valentino, all 3! Tanti auguri, vale? È un grande piacere correre con te! Ciao Valentino, auguri! Oggi sono 39 anni e spero che ogni anno sia più forte! Così dai, calmo, ma veramente rispetto! Ciao! Spero che tu festeggi bene questo nuovo 39esimo compleanno e poi festeggeremo meglio a casa! Ciao Valentino, complimenti e auguri per 39 anni! Tanti auguri, vale? Non so, ancora per quanti anni dovrò fare gli auguri davanti a questa telecamera perché vuol dire che correrai! Spero! Ancora per tanti, te lo auguro! Non gli faccio gli auguri perché porta male, secondo me! Ciao! Ciao!